Eccomi padrone, esprimi un desiderio e io te lo realizzerò. Stiamo volando, stiamo volando, genio. È la fine del mondo, siamo diventati un astronave. Ehi, come va la vita laggiù? È una cosa da spalle, guarda quante macchine. Sembrano giocattoli, non sembrano bene. Sì, salve laggiù. Genio, voglio giocare da campione e far vincere la mia squadra, ok? Guarda, stiamo più in alto dei grattacieli. Io voglio che lo fendi. Eccomi padrone, facciate quel pagliaccio fuori di qui. Ehi! Sparta! Sparta! Genio! Gli elicotteri ci stanno raggiungendo! Sta tranquillo, padrone! Andiamo! Andiamo! Genio! Genio, aiuto! Genio! Aiutami! Andiamo, padrone! Yahoo!